Sì, la squadra ha rubato il drago. Non dire duro. Non c'è il sottomano. Doppia uccisione. Oggi sarà una resa roba del mio potere. Venito ucciso. Alleato ucciso. Luci spente. Tripla uccisione. Sei leggendario. Non sprecare un istante. L'operfezione nella tua tecna. Oggi sarà una degna prova del mio potere. Vittane qui. Il loro santo. Hai ucciso un nemico. Il loro battito accelera. Estendi i tuoi sensi. Non cedere. Viva la vendetta. Estendi i tuoi sensi. Non cedere. Agire con decisione. Nel mercato. Ha ucciso un nemico. Agire con decisione. Nel mercato. Infinite prove attendono. Nel mercato. Il mercato. Un mercato. Un mercato. Beccati questo. Doppia uccisione. Limite uccisione. Serie di uccisioni nemica. Ingaggio. Prova al tuo centro. Torre inferiore salta. Attaccare il messaggero della landa. Un'imperfezione nella tua tecnica. Alleato ucciso. Hai ucciso un nemico. Serie di uccisioni interrotta. Torre inferiore sott'inganno. La paura offusca la tua morte. Oggi sarà una degna prova del mio potere. Non cedere. La tua squadra ha ucciso il messaggero della landa. Alleato ucciso. Non vi uccisione nemica. Alleato ucciso. Alleato ucciso. Nemico ucciso. Stai facendo una serie di uccisioni. Alleato ucciso. Guarda come va. Prova al tuo centro. Ieri. Non cedere. Il loro battito accena. Facciamola finita. È la fine. Nemico ucciso. Un po' di luce. Luce spette. Prova. Sei inarrestabile. Sì. Non cedere. Sei stato ucciso. Sei inarrestabile. La tua torre superiore sotto attacco. Fuia. Prova al tuo centro. Un nemico. Attaccare il messaggero della landa. Colpire duro. Non cedere. Non sprecare un istante. La tua squadra ha ucciso il messaggero della landa. Nemico ucciso. Rimini. Ah. Infinite prove attendo. Alleato ucciso. Non la tua abilità controlla. Hai ucciso un nemico. Doppia uccisione. Stai facendo una serie di uccisioni. Un nemico. Un nemico. Un nemico. Non ti corre. Un nemico. Un nemico. Un nemico. Un nemico. Estendi i tuoi sensi. Non cedere. Agire con decisione. Ora della sbocca. Sei inna fuga. Cosa? Non ti prometto. Passi via. Un nemico ucciso. Tu. Doppia uccisione. Colpire duro. Sei inarrestabile. Infinite prove attendono. Non cedere. Schiaccia. La paura offusca la tua mente. Non sprecare un istante. Non solsire solo. Doppia uccisione. Oggi sarà una grande roba del mio potere. Venito ucciso. Alleato ucciso. Luci spente. Drip a uccisione. Sei leggendario. La paura offusca la tua mente. Bassi. Torre nemica distrutta. Colpire duro. Estendi i tuoi sensi. Non... Non imperfezione nella tua tecnica. Un po' di luce. Non cedere. Prova il tuo centro. La tua squadra ha ucciso il varone Nashor. Non colpire duro. Nemico ucciso. Alleato ucciso. Estendi i tuoi sensi. Perfezione nella tua tecnica. Torre nemica distrutta. Oggi sarà una degna prova del mio potere. Stendi i tuoi sensi. Passi lievi. Agire con decisione. Non cedere. Torre nemica distrutta. Nemico ucciso. Il loro battito accende. Non cedere. Passi lievi. Alleato ucciso. Alleato ucciso. Alleato ucciso. Vittoria! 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 Vittoria!